Michele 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 chi è che è successo che è che c'è ma tu non ti niente di strano di strano no guardi in alto mi vuoi far vedere le stelle la mia romanticona che belle le stelle bellissime io conosco la costellazione per esempio quella è la costellazione del grande carro poi quella è il piccolo carro poi aspetta aspetta dove sta ecco quella è l'andrometa e quella più luminosa è la stella polare che quella la prendo e la dedico a te amore a me la deda e la dedico a me uè che lascio ma non lo vedi che ce l'ho fregato la tenda ma si proprio bacana ma ecco perché si vede un po' si bene la stella sono piccato l'ape